Andiamo ad analizzare alcuni brani famosi di composti da Antonio Carlo Giobime e in questo caso suonati da Gioao Gilberto. Il famosissimo Goifo Mipanema, tonalità originale cantato da Astro Gilberto in Re bemolle, è suonato con questi accordi da Gioao Gilberto Re bemolle con il basso di quinta, sesta nona, Mi bemolle settima basso di quinta, Mi bemolle minore settima nona basso di quinta, La diminuito, quello di prima con la nota della scala al canto e non dell'arpeggio e sesta nona, quindi il B, Re settima maggiore nona, vediamo come si diversifica anche il suono dell'accordo sesta nona, settima maggiore nona, per cambiare suono ma anche soprattutto per agevolare la melodia che ha la settima maggiore al canto, quindi settima maggiore nona basso di quinta, sol settima, tonica settima, terza, quinta, Re minore nona basso di quinta, Si bemolle settima, Mi bemolle minore nona basso di quinta, Si settima, Fa minore basso di quinta, qua abbiamo un Si bemolle settima, quinta bemolle o quarta eccedente, proprio perché il tema è di nuovo, quindi Mi bemolle minore basso di quinta, in questo caso raddoppiamo la terza, quinta, terza, settima minore, terza, La bemolle, prima di tornare a Re bemolle, settima con la quarta eccedente, l'undicesima eccedente, quindi inciso di quinta eccedente, quindi di quinta eccedente, l'undicesima eccedente, quindi di quinta eccedente, quindi Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.